Torna alla politica attiva Marco Alessandrini. L'ex sindaco di Pescara correrà alle regionali di marzo con una lista civica a sostegno di Luciano D'Amico, candidato alla carica di presidente della coalizione di centrosinistra Abruzzo Insieme. Questa mattina nella sede pescarese di Alessandrini l'annuncio ufficiale con lo slogan Ricomincio da te, che assomiglia molto al titolo di un noto film. Non è un omaggio a Troisi, ma è il fatto che io sono alla ricerca di quello che chiamo il moderatamente alessandriniano, l'elettore ignoto. Cioè io durante la mia attività politica non sono stato così solito schedare agli elettori, censire le associazioni, i concetti. E quindi sono alla ricerca di persone che possono riconoscersi nella mia candidatura. Io metto a disposizione un'esperienza, che è quella maturata da sindaco della città di Pescara, anche una mia storia personale. Io penso di essere una garanzia per la gestione della cosa pubblica. Certo è presuntuoso dirlo, però oggi consentitemi per una volta di farlo. E questo è lo spirito che affronto questa sfida al fianco di Luciano D'Amico, che è una persona secondo me di straordinaria caratura personale e professionale, che vuole lanciare la sfida verso un Abruzzo 4.0, un Abruzzo sostenibile, un Abruzzo diverso, un Abruzzo più inclusivo, un Abruzzo in cui non ci siano, in cui i giovani siano indotti a rimanere anziché partire. E tante altre cose. Allargando il discorso alle liste che si stanno completando a sostegno del candidato presidente D'Amico, sentiamo il diretto interessato. Stiamo completando le liste, siamo ormai alle battute finali, la coalizione è molto ampia e prevede un bel numero di liste e stiamo davvero alle battute finali per poter presentare a tutti gli abruzzesi una grande, autorevole, prestigiosa e credibile squadra di candidati consiglieri. Per questo sono particolarmente lieto di essere qui oggi al suo fianco nel presentare la sua candidatura. ne abbiamo un gran bisogno perché vogliamo che l'Abruzzo torni ad essere una terra ricca di opportunità per le proprie figlie e i propri figli.